Arriviamo a una canzone, oggi l'ho detto è una puntata abbastanza sul sexino tutta la puntata. Come si chiama la canzone che stai per cantare? Una notte così. Una notte così. Sì. Ma senti, come mai hai scelto questa canzone? Perché non è del tuo repertorio questa canzone, vero? No, era di l'ho Connie cantata, Francis questa, no? Ma l'ho cantata spesso, l'ho incisa certamente. No, perché? Volevo sapere vuoi sapere qualcosa? Sì. Allora, io questa canzone l'ho amata moltissimo, perché la prima volta che l'ho cantata in una notte di plenilunio e mi è rimasta impressa questa luna così bella, chiara, con questo cielo azzurro e il mare davanti a me. Ma l'hai cantata in pubblico? O in pubblico. Ah, no, ho capito. No, pensavo che a volte... Tu pensavi sempre male. Ho capito. D'accordo. Nilla Pizzi, una notte così. Una notte così, una notte come questa, io non l'ho vista mai, una notte così, una notte così. Una notte come questa non può finire mai, una notte così. Che spettacolo lassù in questo nuovo blu, sembra incredibile. Il cielo è tutto mio, soltanto mio, e ci sei tu con me. Una notte così, una notte come questa, io non l'ho vista mai, una notte così. Una notte così, una notte come questa non può finire mai, una notte così. Che spettacolo lassù in questo nuovo blu, sembra incredibile. Il cielo è tutto mio, soltanto mio, e ci sei tu con me. Una notte così, una notte come questa, io non l'ho vista mai, una notte così. Nilla bellissima, Nilla Pizzi, grazie maestro Righello, grazie all'orchestra. Tu pensi che io l'abbia cantata solo per la luna? No, non ci ho mai creduto. Ah, bene, avete visto, l'ha detto adesso, avete ascoltato sugli applausi, ha detto: tu pensi che io l'abbia cantata solo per la luna questa canzone? Avete visto che c'era? Io ti conosco, Nilla, ti conosco.
La realtà dei fatti è che c'è sempre qualcosa. Hai avuto. Io vorrei. Sto cercando di convincerla. Da un po' di tempo dicevo a Nilla, ma perché non scrivi un bel libro? E perché, voglio dire, tu. La voce stessa dice che sei una donna appassionata. Sì, i miei ricordi li ho tutti chiarissimi, anche le sensazioni, proprio cose, le ho tutte, però mi sembra strano dover mettere su un libro delle cose così. Mi sembra ma sai, ma noi che ti abbiamo amato e seguito e ti continuiamo a seguire e questa voce ci avvolge sempre, è un filo continuo, non è possibile, abbiamo bisogno di saperlo. È vero che... Io gliel'avevo detto, ma 10 anni fa ti ho detto, vero, perché non ci mettiamo insieme e racconti le tue cose? Io mi metto lì col registratore, poi lo sbobino, scriviamo una cosa insieme, io e lei. E lei ha detto di no. Ma pensa che ha avuto una vita così densa di passioni, così, di amori, tempeste, Messico, Italia, perché il Messico non ce l'ha ancora raccontata, io la sto pungolando, ma il Messico è stato de fuego per la il Pizzi. Messico lo racconteremo quando canterò una bellissima canzone messicana. Io non so perché ti immaginavo abbronzatissima sulla spiaggia. Ero abbronzatissima. Sulla spiaggia con un bel bikini. Ma cosa dovevo fare ad Acapulco più che abbronzarmi? E qualcuno che suonava, un ragazzo sullo sfondo che suonava... Cosa suonava? Il violino. Il violino! Devo dire, ragazzi, la vita della Pizzi è straordinaria. Spero un giorno di riuscire a capire cosa... Io ad Acapulco andavo su uno yacht bellissimo e andavo alla pesca del pesce. Ma eri scappata da Acapulco? Perché io mi ricordo, domani porterò i giornali, così vedremo la verità. Sui giornali guarda che abbiamo il direttore del giorno. Eppure lui lo sa che sui giornali si scrivono tante cose vere. Solo per sposarti. E tante non vere. Solo cose vere. Per sposarti. No, io ti dico che ti ho detto che del divorzio non ho mai saputo che farmene. Lo ripeto, lo ribadisco. Una volta si può fare nella vita, la seconda no. Sono ancora così. Ho capito. Ma guarda, è tremendo, Vabbè, è allora, tremendo, sapete cosa succede? Quando la situazione diventa un po' imbarazzante, un po' bollente, un po' caliente, in genere si cerca di cambiare discorso.